napoletani, di turisti. Questa è la città che amiamo, una città piena di luce, con un grande cuore, un grandissimo 2014. Bravo, Forza bravo. Napoli! Bravo. Forza Napoli! A Forza chi ce va male? Forza Napoli! Fuochi sul mare, 2014 lanterne volanti, tantissima gente e soprattutto tanta musica. Il Capodanno torna in Piazza del Plebiscito e sul lungomare, trasformando di nuovo Napoli, dopo lo scorso anno, nella più grande discoteca a cielo aperto d'Italia. Da San Francesco di Paolo a Via Partenope, dal Borgo Marinari a Piazza Vittoria, sui palchi si è illuminata la notte di San Silvestro, anche per ricordare che questa è la città italiana col più alto numero di giovani. Tutto è cominciato in Piazza del Plebiscito, dove sono stati proiettati sui maxischermi i videomessaggi registrati dalla web TV del Comune di Napoli, con gli auguri alla città di numerosi artisti e personaggi dello sport napoletani, per trasferirsi poi sulla spiaggia della Rotonda Diaz, dove sono state lanciate in aria le 2014 lanterne volanti distribuite ai volontari. Subito dopo, il palco DJ Cube a Largo Diaz si è trasformato in un dance floor fino all'alba e Via Caracciolo si è illuminata a giorno con 6 torri per ospitare impianti audio, luci e ballerini poco prima dell'incendio del Castel dell'Ovo e dei fuochi tradizionali al Borgo Marinari. Ed ancora coreografie latinoamericane in via Partenope e cantautori emergenti napoletani e DJ set di hip hop sul palco di Piazza Vittoria. Tutto in diretta su Radio Kiss Kiss e su Napoli TV. È un'onda umana da Piazza Plebiscito a Rotonda Diaz, centinaia di migliaia di persone, tanti sorrisi, tanta gioia, tanti giovani, tanti turisti. È la potenza di Napoli, è la città che amiamo, è la città che vogliamo, è la città in cui vogliamo vivere. Quindi un auspicio più bello per il 2014 non poteva esserci. C'è il lungomare più bello del mondo, la città più bella del mondo, tantissimo entusiasmo e io sono veramente felice di passare qui nella mia città questo Capodanno straordinario.